Siamo nell'angolo delle sorprese, come abbiamo già preannunciato la volta scorsa. Noi non sapevamo che loro erano ospiti quando sono venuti a presentare l'edizione dei Patacca di Romagna, un'associazione che ha sede a Igea Marina, di cui sono socio da lunedì sera, sì. Socio onorario con la firma del Presidente. Facciamo il saluto. Saluto al Presidente. E con il saluto del Patacca dell'anno, il re dei Patacca, e lui, senza saperlo, perché erano 10 in concorso, è stato nominato, lui, Arturo Calindri, quello del GDM, gruppo di Re Artù. Allora, io voglio capire, siccome hanno letto diverse patacate che hai fatto, qual è la patacata che ti ha dato il titolo? Cos'è successo? Veloce, Nello. L'anno scorso ero andato a cantare la festa dei Patacca, come tutti gli anni, col mio water. La mattina dopo, siccome mi ero dimenticato il water, vado a ritirarlo, era nel cassonetto dell'immondizia, un cassonetto alto e grosso anche. In fondo, là, questo water, solo questo water. Disperato per questa compagnia che non avevi più, una solitudine sconvolgente. Ho preso uno scaletto e ho cercato di arrivare di là nel cassonetto a prendere il water. Invece? Ci sono caduto dentro. E dentro non c'era lo scaletto. No, e io ho detto, vai, sono dentro, adesso butto fuori il water, che così il water è in salvo. E io non sono più riuscito a uscire, perché lo sportello sopra che ti schiaccia sulla testa, te dentro tutto liscio, tutto un po' scivoloso, così. Ha cominciato a urlare, a chiamare. Meno male avevo il cellulare. Arrivava il camion dell'era, che era già lì, che stava per caricare quello, tutto. Sì. Quando l'ha telefonata... No, mi hanno visto, e anche loro mi sono fatto vedere che c'era. Cioè, gli ho detto, no, non fate... Diciamo che il water era andato fuori, lo stronzo era rimasto dentro. Il patacca. E poi non va bene. Grazie. Complimenti vivissimi, grazie. Sua maestà, grazie. Il re dei patacca, lo salutiamo e grazie. Questo, beh, li salutiamo i nostri amici, sono tutti soci dell'associazione APR, associazione Patacca Romagnoli, di cui faccio parte e mi onoro di essere anch'io. Colonnello.